Ciao, mi capisci quando parlo? Qua dentro dicono che sei pazzo, ma io non gli credo. Le cose alla fine sono sempre il contrario di quello che sembra. Rosa, per esempio, adesso sta male per suo padre. Ma la verità lo sai qual è? È che certi padri meglio non averli. Io senza il mio non sarei finito qui. Tu, una famiglia latina. Mio padre non mi è merda. Picchiava mia madre tutti i giorni. Pensavo di essere sbagliato io. Di non capire l'errore. Di essere io la causa del problema. Picchiava. Mom. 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 Meti. Non do a far. Non ci fai un'è. Mi sono nata.